Io stai registrando... Lunetta? È il mic, uomo. Dai, oh! Lunetta? Degrado! Siamo noi! Siamo noi! Che cazzo, che cazzo... Quelli che vengono qua... Non lo so, dalla barca, non lo so. Mazzini! Dal Mazzini, siamo... No! Siamo dal Mazzini, noi. Siamo dal Mazzini. Mazzini, vai! Lunetta? Ecco! Degrado! Allora, il Mazzini siamo noi! Buona, eh? Buona, buona! E che nessuno rompe le balle perché... Si girano... Facciamo una strada qua, eh? L-U-N-E-T-T-A Anche se inverno tu non sei sola! L-U-N-E-T-T-A qua! A ripensarci c'ho ancora il cuo e in gola! L-U-N-E-T-T-A Dagli albori fino a noi, dal Mazzini a tutta la città! B-O-L-O-G-L-A Alla mia gente che è qua, basta musica rap! L-U-N-E-T-T-A La lunetta è sempre stata oltre a...